Preghiera del mattino Al sorgere della luce ascolta, oh Padre Santo, la preghiera degli umili. Donna un linguaggio mite che non conosca i fremiti dell'orgoglio e dell'ira. Donaci occhi limpidi che vincano le torbide suggestioni del male. Donaci un cuore puro, fedele nel servizio, ardente nella lode. A te, sia gloria, oh Padre, al Figlio e al Santo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Amen.